siete in una stanza d'albergo? No? Non siete a Venezia? Arrivano delle guardie. Aprite, aprite in nome del capitano! Dove sbagliamo, Savè? No, non cercano voi. Le guardie salgono le scale. L'oste è bianco come un cencio dallo spavento. Battono ad una porta. Aprite, aprite in nome del cancelliere, aprite! Appare un uomo sulla porta della stanza. Un uomo robusto con degli enormi baffi all'insù. Non ha l'aria di essere italiano. Vestitevi e seguiteci, voi e il vostro amante. Aspettate, aspettate. Le guardie portano fuori l'uomo robusto dagli enormi baffi all'insù. Lo conducono fuori dalla locanda insieme ad un giovane soldato che lo segue, un giovane soldatino. Ma voi, cavaliere, osservate tutto con attenzione dalla finestra. Vedo un'insegna. No, non è un orso, è un leone. Il leon rosso. Adesso basta. Adesso mi direi chi sei e cosa che vuole da me. Cavaliere, ve lo ricordate il leon rosso? Sì. Era un albergo di Cesena, ve lo ricordate? Sì. E quel tafferuglio all'alba, quando arrestarono il capitano Trubescoi ungherese, ve lo ricordate? Sì. E portarono fuori lui e il suo giovane amante dalla locanda. Sì, ve lo ricordate? Sì, Trubescoi, sì, il nome non mi sono. Sì, c'era un vecchio soldato che andava con un ufficialetto. Io che faceva per uno di quelli che va con gli uomini. Ma voi come facesse sapere tutte ste robe? Siete andato dal cancelliere quella mattina. Avete liberato il capitano Trubescoi, che ha lasciato Cesena indenne grazie a voi. Avete salvato lui e il suo amante. E poi siete partiti tutti e tre per Parma. Ve lo ricordate, cavaliere? Sì. Quel soldato non era un soldato, cavaliere. Era... Ariette. Quando che mi vedevo a Giorgia di un par di belli ucciti, ne buttavo un tabaro sulle spalle, qualche secchino scarsella, e trovavo l'amore ovunque. Di ogni balcone, dentro ogni gondola, che c'era l'amore. Era come la tola delle fiabe, sempre in bandia per un festin, con vin de Cipro e pan de Spagna. Bastava slungare la mano. A ogni levar del sol, che c'era una nuova magia da inventare. E me c'era un mago, un gran mago.